ciao a tutti e benvenuti in sottofondo una canzone scritta da me in questo video invece volevo parlarvi di un glitch che troverete appunto in fondo video facendo la strada che vi mostrerò vi troverete davanti a una grata parcheggiando la storia di lato a questa grata e scendendo dalla storia diciamo parallelo la grata praticamente poi scendete dalla storia vi trovate all'interno di questa stanza dove trovate un gatto un gatto di quelli che trovavamo anche nella città sognante beh detto questo dove lo trovate però sta strada mi direte voi nella zona eterea europea che fa parte appunto del sostizio degli eroi un grande ritorno anche di eva levante che ci offre la solita armatura estiva per adesso non posso aggiungere nient'altro ma sto cercando altre zone e luoghi nascosti nella zona eterea europea se ne siete a conoscenza scrivete il mio indirizzo sailor at sailor981.cloud vi ringrazio come sempre per l'ascolto e abbiate cura della vostra luce grazie per l'ascolto e abbiate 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 Grazie. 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 Grazie.